Balliamo, vai, ci si muove! No, no, lasciate giù il telo, lasciate giù il telo, giù, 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 giù Giù senza andare al centro Bravi, bravi voi grandi E... giallo! Allora, voi, Giorgia, Giada e Riccardo guardate quelli che non sono sul giallo Tipo voi, tipo voi, però ne eliminiamo Voi venite, voi venite, venite ad aiutare me a fare la giuria, ok? Sei felicissima, ti vedo Allora, siamo pronti, tutti in piedi Intorno al paracadute, lasciatelo per terra che si... Balla! Pronti? Voglio vedervi muovere! Saltiamo tutti quanti! E ora... Blu! Allora, voi guardate bene Allora, tu come ti chiami? Matilde Michael E Rebecca E Mattia Voi guardate bene Perché chi non è sul blu Può, verrà a fare la giuria insieme a voi Ok, allora, tu vai insieme là Anche tu, anche tu Ok, bene Tutti in piedi Che si continua! Giù, giù, giù Vai! Saltelliamo tutti quanti Anzi, facciamo una cosa Corri... Saltelliamo girando Vai! No, no, no Girando in questo senso Guardate, così Come me Vai, vai, vai Vai, vai, vai Saltiamo, vai Giro, giro, giro Vai, vai, ancora Saltiamo di più! Verde! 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 Verde!